Tu sei importante e di questo devi essere profondamente certo. Cosa è importante? Ciò che è essenziale, ciò che conta, il centro, il cuore. Perciò tu sei importante, ogni persona è importante, un concetto semplice e basilare che ti aiuta ad ascoltarti di più, a trattarti con maggiore comprensione, a darti più fiducia, a capire se sbagli e, se sbagli, a correggerti. Ma più di ogni altra cosa, nel momento in cui comprendi la tua importanza e l'importanza di ogni essere umano, ti si apre un mondo nuovo in cui, mirando a ciò che conta, badando a ciò che è essenziale, imparerai meglio a distinguere le relazioni giuste da quelle sbagliate, la comunicazione buona da quella cattiva, le scelte che ti liberano da quelle che ti imprigionano. Ti spiego come e perché sarà più facile per te distinguerle. Questa puntata mi è stata ispirata da un messaggio bellissimo. Di messaggi ne ho ricevuti centinaia e centinaia nel tempo, ne ricevo continuamente, ogni giorno, eppure non smette mai di sorprendermi e di stupirmi la bellezza e l'unicità che ogni messaggio porta con sé. È proprio per questo, per cercare di dare ancora più risposte, ancora più aiuto, che al podcast si affiancheranno anche nuovi video che troverai nel mio canale YouTube, che si chiama semplicemente Anna Rosa Pacini. Se già non sei iscritto, iscriviti subito, ed anche alla newsletter che ho intenzione di utilizzare come strumento per condividere anche riflessioni, come già faccio su Facebook, e fammi sapere cosa ne pensi dei video, perché mi interessa davvero molto. E così, un giorno come un altro, ho aperto la posta elettronica ed ho ricevuto un messaggio come tanti altri, bellissimo. Te ne leggo alcuni passaggi, nomi sempre di fantasia. Cara Anna Rosa, mi permetto di darti del tu, perché ormai sei diventata una cara voce amica in momenti come quelli attuali, tristi e a volte angoscianti. Sono luna, in arte, sole. La mia vita è stata molto travagliata e complessa, adesso un po' migliorata. Molti anni fa mi è stato diagnosticato il disturbo bipolare, ho 2 figli con sindrome di Asperger. Al momento mi trovo ricoverata per accertamenti per alcuni disturbi di tipo organico. Mi sento angosciata, mi mancano i miei figli e mio marito. Nella condizione in cui viviamo, Covid, non è possibile avere visite e ciò provoca dentro di me un'emozione fortissima di solitudine. Mi sento ribaltata indietro nel tempo. Sono una persona forte e resiliente, ma non sono Wonder Woman, come molti amano denominarmi. Sono stanca di tenere duro, di resistere, di non mollare. Voglio però condividere la mia vita di mamma e di donna con gli altri ed anche, perché no, essere d'aiuto e di conforto per quanti che, come me, hanno vissuto o vivono esperienze simili alle mie. Ti chiederai perché ti scrivo? Soltanto per farti sapere che anche per me, come per altri che sono iscritti al tuo canale, sei una persona importante e che fa del bene. Grazie dell'ascolto. Chiuse virgolette. Puoi capire che quando sei lì, che vivi la tua giornata, una giornata come le altre, e ti arriva un messaggio come questo, quella giornata diventa speciale. Però devo dirti la verità, ogni giornata è speciale, un giorno come un altro, non tutti uguali, tutti speciali. Cosa rende speciale la tua giornata? Tu, il tuo desiderio di essere e combattere. Importante, cioè essere al centro della tua vita con la verità e il coraggio. Se la tua
vita di coppia ti rende triste, non è scappando, cercando altrove o rinunciando che la migliori. Se il tuo lavoro ti fa sentire prigioniero, non è evitando di affrontare le difficoltà o di sfidarti che puoi cambiare la situazione. Se la tua salute ha alti e bassi, non è rinunciando a credere che è giusto che tu stia al meglio per quanto puoi che la migliori. A questo argomento dedicherò la prossima puntata e già ti dico il tema al quale mi ispirerò. La malattia non è una colpa, non ti rende meno importante, ma rimando questo argomento al prossimo podcast. Per adesso voglio condividere con te un messaggio semplice. Poiché ogni persona è importante, te incluso, ed ogni persona merita il massimo rispetto, te incluso, e merita di avere una vita felice, te incluso, se le cose non vanno nel modo giusto per te, allora vuol dire che puoi fare molto per farle andare nel modo giusto. Inizia a pensare a te stesso con giudizio, cioè senza giudicarti, ma con saggezza. Se una cosa è ben fatta, lo sai. Se non è ben fatta, lo sai. Il senso interiore del giusto è presente in tutti, anche in te. Se lo usi, quanto lo usi, questo sì, è una scelta personale. Quando riconosci che ogni momento della tua vita è importante e speciale, allora inizi a renderti conto meglio di quanto una cosa sbagliata tolga energia e bellezza alla tua vita e di come la ricerca della soluzione migliore possa invece aggiungerne. Come sai, o se non lo sai, perché sei un ascoltatore nuovo di questo podcast, te lo dico adesso, nel mio metodo uso approcci anche molto pratici. Ho fondato una teoria granitica, cioè estremamente solida, ma so che è solida perché alleno le persone a metterla in pratica, me per prima. Io credo nel predichi bene se razzoli bene, altrimenti meglio non, aperte virgolette, predicare. Puoi sempre, comunque, prima allenarti e poi aiutare gli altri. Perciò, anche se nel podcast necessariamente devo sintetizzare profonde teorie e profonde pratiche ed azioni, sappi che sono gli inizi essenziali per ogni percorso, ovunque tu voglia andare. Per salutarti, prima degli immancabili aforismi e della musica, ti leggo una parte della risposta che ho inviato a Luna, che è anche sole, e l'armonia di questi aspetti nella sua vita, come nella tua, può creare universi fantastici. Luna e sole, ombra e luce. Con questo messaggio intendo ringraziare anche te che mi stai ascoltando, tutti gli ascoltatori che sono anche amici, che mi seguono con così grande attenzione ed affetto. Aperte virgolette. Ti ringrazio per il tuo messaggio bellissimo e per le tue parole. Fare del bene per me è un modo di vedere la vita, di essere nel mondo. Significa agire ed essere in armonia con principi universali di equilibrio e correttezza, di amore e fiducia, di speranza e gioia, di fatica e coraggio. Sto proprio in questi giorni riorganizzando il mio lavoro perché ho intenzione di dare più spazio e visibilità ai messaggi veri, profondi e sinceri che ricevo, autentici, straordinari, e certamente questo tuo mi sarà di ispirazione per una puntata, ed anche vorrei aiutare di più, meglio, andare più in profondità. Amo la profondità, la possibilità di esplorare, scoprire e continuare ad esplorare. C'è sempre qualcosa da imparare, sempre qualcosa in cui si può essere migliori, per cui essere migliori, ma la parola che più mi ha fatto riflettere tra quelle che hai scritto è importante. Cosa è importante? Ciò che è essenziale, ciò che conta, il centro, il cuore. Anche tu sei importante, ogni persona
è importante, ogni messaggio, ogni parola, così è per me. Così da ogni incontro imparo e così da ogni incontro nasce qualcosa di nuovo. Grazie a te, cara Luna. E non si tratta di tenere duro, resistere, non mollare. Si tratta di vivere al meglio, al 100% e oltre e di più e perseverare e rendere lo spirito più forte del corpo e superare i limiti. Nel mio lavoro e nella mia vita ho incontrato persone che hanno affrontato prove ardue, dure, difficili e che anche per quello hanno potuto ancor di più essere se stesse e portare bellezza nel mondo. Come spesso mi avrei sentito dire, parlo di ciò che conosco, di ciò che so essere vero. Per questo la mia fiducia nelle possibilità dell'essere umano è incrollabile, perché come ogni energia nasce da dentro, è così che arriva anche fuori ed il tuo messaggio è un grande incoraggiamento per il mio percorrere una strada a volte non semplice, altre fuori dal coro, ma per me l'unica vera, essere umani. Le parole danno forma alla vita e forza al cuore. Ti auguro la felicità che desideri. Chiuse virgolette. Ed è questo, mio caro amico, nonché ascoltatore del podcast, che auguro anche a te. Se vuoi imparare come fare a coltivare la tua realizzazione e la tua felicità e vuoi conoscere meglio il mio metodo per scegliere come far evolvere pienamente la tua vita, su annarosapacini.com, pagina contatti, trovi tutti i miei recapiti e se vuoi iniziare subito a fare una piccola, grande cosa importante per te, sul mio blog vai nella pagina dedicata e richiedi subito il tuo profilo grafologico essenziale. Per iscriverti al mio podcast Comunicare per Essere, se già non lo hai fatto, ti basta un'app come Spreaker, Spotify, App Podcast, lo puoi seguire anche direttamente dal mio sito o dal canale YouTube. Per te 3 aforismi per riflettere sulla tua bellezza e sulla tua importanza. Cesare Pavese: le belle persone si distinguono, non si mettono in mostra, semplicemente si vestono ed escono. Chi può le riconosce. Gandhi: scopri chi sei e non temere di esserlo. Infine, Christian Larson: credi in te stesso ed in tutto ciò che sei. Sappi che c'è qualcosa dentro di te che è più grande di qualsiasi ostacolo. Il brano che ti dedico è uno di quelli che mi piace molto, penso che lo userò anche per un video motivazionale. Si intitola Love Until the End, amore fino alla fine. Questo ti auguro, amore per te stesso, per la tua vita, nella tua vita. Grazie per essere stato con me. Se vuoi inviarmi un messaggio, lasciare un commento, fai pure. Stai pur certo che ti leggerò. Alla prossima puntata. Ciao ciao!
Per abbonarti al podcast e alla newsletter visita annarosapacini.com. Sui social digita Anna Rosa Pacini. Trovi Comunicare per Essere su tutte le app per podcast.